Ehi là, ciao! Non vuoi divertirti insieme agli altri fungolini? No? Beh, quando sarai pronto? Mica! Ah, capisco! Troppo timido per giocare con il tuo eroe, vero? Possiamo fare qualcosa in proposito? Ah, altre fantastiche polpette! Ah! Oh la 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 la, mi ricorda tanto me da piccolo! Forse anche lui diventerà un famoso chef da grande! E se non cucinasse mai? Se rimanesse timido, punto e basta! Non stavo piangendo! Io stavo cantando! Che succede? Stavo cantando! Non l'avevate capito? Non vi piace la mia canzone? Più che cantare, piange! A me piace! No, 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 no! Sto cantando! Mi sei piaciuto! Quelle sono lacrime! Mi sforzavo di cantare in modo così perfetto che mi sono scese le lacrime! Va bene, contenta ora! Vi ringrazio! Ciao, ciao! Però a me è piaciuto! Ti prendo! Ti prendo! Ti prendo! Wow! Bella fungo verticale! Ho sempre voluto imparare a farla... Scusa! Credi che potresti insegnarmelo? Quindi si fa così, eh? Ce l'ho fatta! Evviva! Stai facendo finta di non saper fare la fungo verticale per creare un legame emotivo con me? Cosa? Io? Sì! A posto, allora! Sei capace di insegnare a Mico e agli altri fungolini a fare la fungo verticale? Non importa! Scommetto che ci sono tantissime altre cose che potresti farmi vedere! Ne avresti voglia? Ricordi come Moral ci aiutava ad avere fiducia in noi stessi? Non con me! Io sono sempre stato un fungolino molto sicuro di se stesso! Cosa? Davvero? Altro che! Me lo ricordo bene! E io sono bravo a ricordare! Ricordi? E io sono bravo a ricordare!